O giorno appresso, per l'innominata, fu io più belle tutta vita sua. Dopo tant'anni, l'uno in coppa all'altra passata senza pace e senza gioia, campanno sempre i mesi e giorni l'ora a fa su pirchiaria senza mai fine. Tornava in coppa alla strada do signore con l'anima pugnuta a mille spine, pentito veramente tutto un male, pronto a pavare delitte e infamità, ietta a vedere purisse o cardinale, ietta purisse alla cerca pietà. O cardinale, appena si trovai l'innominato addenucchiato innanti, stom che tanta torta e tanta guai aveva procurata a tutte quante, e mo faceva pena sulla mente, forte, se la strignetta d'inte braccia, e o perdonai senza spiarla niente, senza alla fa né accuse né minaccia. Stom, pentito, tutte in malazione si confessaia. So stato un dannato, ma so venuto con devozione a cercare perdono e ogni peccato, e a ieri sera n'aggio fatta nata, e le contai tutta là per là. Datemi un consiglio, sta bravata, a voglia ambressa a riparà. Figlio, le rispondette o cardinale, curro castiello, libera a Lucia, falla tornare a tua mamma soia carnale, dilla, è fornuta ogni malinconia, dilla, che non tenesse più timore. Io poi m'hanno subito a chiamare donna Abbondio, a chillo traditore, che buono sta facendo a già purà. Ma non vi dico o tremolo, o spavento do povero Abbondio a chi l'invito do cardinale, qu'ogni avvenimento desiderava d'essere chiarita, a cominciando a guanna per sfizie, o bravi Don Rodrigo minacciaia e o mannaia non fa o spusarizia. Perché Abbondio non si ribellaia? Perché impaurita s'era stata zitta e non aveva fatto proprio niente per scongiurare stu caspa di delitte che aveva tormentato tanta gente. Tremava parrucchiana, si facette nu pizzica, voleva sprofondare e manca una parola rispondette, a forza non tenette dicere ah, ma tinto cuore suo pensava chesta. E cammo triste quando abuso fanno contro quieto, debole, l'onesto, e quanta donna abbondia che ci stanno e niente pon a fronte a prepotenza. Senza parola io e me quando parlai, e o cardinale che era nome scienza, a donna abbondia pure perdonai. Vederli nominato addenucchiata alla cercà perdono per Lucia fu una sorpresa. La tremava usciata, chiagneva e salluzzava dall'aria. Gesù mio bello, me l'hai fatta la grazia. E io non mi scordo avuto, t'ho prometto. Tu mi hai scansata la mia sana disgrazia e che il giuramento t'ho rispetta. Per Renzo, caro umano abbandonata, pensaci tu, che sei padrone e re. Pensaci tu, perché l'innamorata che ha già voluto bene come che. Senza paura più, Lucia sceva in do castiello, ma teneva in pietta nu schiante che nessuno la vedeva, che non le deva n'attimi ricetta. Per Don Rodrigo, mo, che s'aspettava se vedere Lucia assoggettata a fa ogni cosa che si commannava, fu una notizia peggio inamazziata quando sapette che l'innominato l'aveva liberata. Tieni mente, che bella amica che si è dimostrata, ma fatta fesse proprio malamente. Ma poi la notizia più pericolosa che o scombinai o cori o cerviella fu quella che diceva che esta cosa, venendo o cardinale in do paesiello, cuisse proprio, n'avaria parlata a faccia e tutto chiaramente. Aveva pure buono chi era stata, chi ha fatto male o pava amaramente. Allora Don Rodrigo pensai buono che era assai meglio scomparire all'attorno. Poteva fa assai male chi lo truona, o piezza infame ci teneva a scuorna. Partette per Milano mastacando parole di fuoco contro Achiste e Achille, giurando di vendicarsi, e a stamman pareva un demonio con sturzilla.
Me l'hanno pavacare tutte quante, quelli che m'hanno fatto questa offesa, l'innominata, Fausa e Birbanda, Cristoforo, Nabondi, Renzo, Agnese, Lucio, Cardinale, poi sentite, che macilla che ne voglio fa, facite calma all'acqua e poi vedite che sapa Don Rodrigo combinà. L'innominato, ovvero con l'affetto che può tenere un padre, preparai 100 monete d'oro e un biglietto, e per riali nozze ci mannaia a povera Lucia. Isso faceva con tutto il cuore, e le scriveva pure che mo a disposizione si metteva i mamma e figlia, stessero sicure che stava sempre pronta a pigliare a spada e a correre persone all'aiutare. No torto, una minaccia, una bravata, ma ci stivisse pronto per salvare. E come Agnese si vedette in mano lettere e sordi, subito pensai di avvisare Renzo, tanto mo lontana che stava a pa. Fornuta erano i guai. Lucia a sto punto accisa da un dolore che non potette trattenersi o chiante, e chi l'ho avuto fatta per timore contai a mamma. Gesù mio che schiante! A sta notizia Agnese ai sanni in mano, Maronna mia, dicette, e che scombina, ma quando fa narrà sta vita di cane, che ci condamma a Renzo Tramaglino, povero figlio, sola e scalugnata, n'ha supportata pena, tuorta e inganno, non la varria, ma proprio immerdata, per gionda l'amarezza è stata affanna. Mo s'ha da sentire dicere da gente, voglio leva da quella dinto cuore, povuto fatta a Dio onnipotente e è diventata sposa do Signore. Tutte carezze, vasi e suon, a mare, tutte sperdute, sperse dinto vento, e desideri e i palpiti più cari, mo so soltanto lacrime e tormento. Ma stu parlata a mamma non bastaia a fa cagnà a proposito a Lucia. Ho avuto fatti io non mi scordo, mai, ne carraggio sta promessa mia. Distrutta Agnese a questa novità, cercava di sapere Renzo mo addosteva per la mannà notizie per informare quello che alla bascia succedeva.